50 Gio, uno, due, vai Giovanni, lo vedi già come pompa che fa 50 conto pure, conto, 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 conto da capo, non l'abbiamo sentito, da capo gioca, non ti sentimo, da capo, quando ne stai Gio, ah? 40 50 superati, Giovanni, a po' Giovanni, sei un animale, sei un humble one, Giovanni